Aia, aia, aia... Ahia, aia, aia... Rispi le menti. Ma non è questa a tre trova in vicina. Ia, ieri, ieri... Aia, vedo dei zero. Oi, dimmi. Zero, zero! Dimmi. Ne sei, certo? aspetta un attimo aspetta un attimo 2 non lo so 1 o 9 eh dimmi non c'è una macchina